Bentornati sulla strada dei parchi, l'autostrada A24 Roma-L'Aquilatera. Questa volta la Nitrex sta affrontando, per conto della Toto Costruzioni, la demolizione del viadotto Le Pastina. Non è un viadotto molto lungo, solo 90 metri, ma comunque è molto complicato, molto particolare soprattutto per la sua posizione. È infatti addossato al fianco della montagna e ci sono degli spazi di manovra molto molto ristretti. Anche in questo caso, come per il viadotto Cerqueta, la corsia che si andrà a demolire si trova in posizione sopraelevata rispetto alla corsia che resterà in funzione. Quindi è essenziale che quest'ultima rimanga integra dopo la demolizione. Per questo motivo i tecnici della Nitrex hanno scelto ancora una volta di sbriciolare le strutture, in modo che non vi siano grosse parti di travi che possano andare ad intercettare le strutture sottostanti. Stavolta più che mai il monitoraggio delle vibrazioni indotte ricopre un'importanza fondamentale. Verranno posizionati 4 sismografi in punti strategici, 2 sulle spalle del viadotto che viene demolito ed altri 2 sul viadotto sottostante che rimarrà in funzione. Per monitorare utilizziamo questo tipo di centralina che è un sismografo triassiale, questo è il geofono, perché misura le 3 componenti della velocità di vibrazione radiale, verticale e trasversale. Oltre alla velocità di vibrazione, questi tipi di sismografi misurano anche la sovrappressione aerea, che non è nient'altro che l'onda d'urto provocata dalla volata. Abbiamo posizionato qui il geofono fissato con 2 tasselli metallici all'asfalto in modo da monitorare tutte le vibrazioni che vengono prodotte. Completato il caricamento dell'impalcato, si è passati a caricare le pile. Questo è il punto più problematico di tutto il ponte. L'impalcato sovrasta un pendio abbastanza ripido, quindi potrebbe scivolare a valle ed arrivare addirittura a livello del ponte sottostante. Per questo motivo è stato alleggerito al massimo, cercando di eliminare il più possibile la parte dell'impalcato e caricando al massimo anche le singole travi. La barra. Sull'albero. La barra.